Ciao a tutti, amici del Toro. Benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Quello che vedremo oggi sono le previsioni generali per la seconda parte del 2022. La lettura sarà divisa in due parti, quindi nella prima parte vedremo quali sono gli avvenimenti salienti di tutto il periodo, mentre nella seconda parte guarderemo l'andamento energetico mese per mese. Vi ricordo che sono previsioni fatte per un gruppo, quindi prendete solo quello che vi risuona e lasciate andare il resto all'universo. Potete anche ascoltare il vostro ascendente e il vostro segno lunare se volete avere un messaggio più completo. In descrizione poi trovate il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi 3 oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso voleste contattarmi. Bene. Mostrami, Toro, tendenze energetiche generali per la seconda parte del 2022. Grazie. La forza. Amici del Toro, la carta della forza è una carta che vi dà coraggio. Per molte persone si tratta di trovare il coraggio, magari di affrontare un viaggio, di affrontare una scelta o magari il coraggio mhmm, di dominare certi istinti, certe, pulsioni interiori. La forza parla anche di forza di volontà, quindi, per qualcuno si tratterà magari di sviluppare quello che è la forza di volontà, insomma, o di esercitare la propria forza di volontà. Può anche essere per perseguire un obiettivo, ed infatti qui abbiamo poi la carta numero 9 che è la carta dell'Isola del Tesoro. Questa carta vi sta un po' dicendo, se ci fate caso c'è una tartaruga che sta nuotando, quindi è un po' come se, ci fosse diciamo un avanzamento di tipo lento in quello che è, questa ricerca, questo perseguimento diciamo, del vostro tesoro, ehm, e comunque si va verso il tesoro, si va verso quello che è un'abbondanza, si va verso quello che è un dono, magari è un qualche cosa che arriva dal cielo o magari è qualche cosa verso il quale voi state andando con questa forza di volontà. Andiamo a vedere nello specifico che cosa dicono i tarocchi per voi. Andiamo a vedere quali sono le tendenze energetiche di tutto il periodo. Ok, iniziamo con il matto al contrario, con un 4 di bastoni. Vediamo che altro. Perché il matto al contrario mi fa pensare a che molte persone, diciamo così, vedendo anche comunque la carta della forza, si tenderà, diciamo così, a non essere, più impulsivi come si era prima. Giustamente anche questa carta è rappresentata con la tartaruga. È come se ci fosse un altro modo di perseguire i propri obiettivi, non c'è più quell'impulso, quell'impulsività, diciamo velocità di intenzioni no, di ottenere il risultato, è un po' come se vi steste godendo il viaggio, diciamo così, Ehm, per certi versi perché comunque siete maturati. Questo, passaggio, diciamo così, sta aiutando a prendere le cose, in un altro modo. Probabilmente qualcuno sta esercitando maggiormente la propria forza di volontà su se stesso, io sento, sta un attimino cercando di, frenare, se vogliamo, quello che è l'impulsività. Ehm, e questo fa parte del processo di maturazione, il calmarsi diciamo, no, abbiamo poi anche un 4 di bastoni.
Allora, il 4 di bastoni fa riferimento a un contratto, a un qualche tipo di unione, a un qualche tipo di accordo, che potrebbe essere scritto, potrebbe riguardare una casa, potrebbe riguardare, ehm un lavoro anche, una collaborazione insomma. Ecco, mi parlano di, vendere una casa, quindi probabilmente in questa seconda parte, del 2022 per molte persone del Toro si tratta di vendere una casa. Diciamo che quello che è la stabilità o la concretezza di una casa, okay, ehm cambia, viene un attimino a cambiare. Può essere che per qualcuno termini un qualche tipo di contratto di lavoro, o comunque c'è quello che è una situazione, diciamo così, inerente a una casa, un contratto o una sorta di stabilità che potrebbe essere venga a cessare. C'è magari la fine del contratto di affitto o qualcun altro smette appunto di affittare perché decide di comprare, perché comunque seguiamo poi con un 3 di pentacoli, quindi è una carta che anche questa fa riferimento, molte volte a una casa, quindi è come se ci fosse una sorta di cambio di residenza, mi verrebbe da dire. Però è una cosa appunto che si sta facendo, in modo, se vogliamo, ponderato, in modo oculato, Il 3 di pentacoli parla di quello che sono le responsabilità. Quindi sento che per qualcuno si tratterà di di continuare a prendersi delle responsabilità, ma in modo diverso. Magari sono responsabilità di tipo diverso, appunto se si tratta della compravendita di una casa, averla diciamo così in possesso piuttosto che in affitto prevede un altro tipo di responsabilità, sia da un punto di vista personale che economico. Ho fatto un esempio come un altro, eh. Okay, continuiamo con la carta della stella. Sento che per molte f persone si tratta di quello che è il tesoro. Questa stella fa riferimento a un qualche tipo di sogno, un qualche tipo di desiderio, che voi avete e potrebbe essere fortemente collegato con questo 3 di, pentacoli, perché si parla di affrontare un qualche tipo di impresa che probabilmente, voi giudicate più grande di quello che possiate sostenere, ma vi ricordo che avete la forza, quindi potete prendere in mano quelle che sono le redini della vostra vita, mh? D'altro canto vedo che, con questo mago al contrario c'è da fare un attimino attenzione al tipo di proiezione, che si fa su questa situazione, su questa isola del tesoro, mi verrebbe da dire, o su questa relazione, okay? Il mago al contrario, ehm, tende sempre a mettere, diciamo, un accento su quello che è una sorta di distorsione a livello di scusate, a livello di, manifestazione e molte volte fa riferimento alla manipolazione. Quindi fate attenzione se per caso siete in una relazione o in un gruppo lavorativo, in qualche tipo di contratto, a non farvi, diciamo così, manipolare, confondere, in quello che è il raggiungimento del vostro obiettivo, il raggiungimento dei vostri sogni. Sento che comunque non ci sarà molto aiuto da parte, diciamo così, dell'esterno, o meglio, non ve lo aspettate. Cercate di far leva solo sulle vostre forze, solo sulla vostra capacità veramente di utilizzare le risorse che avete in vostro possesso, perché comunque il mago parla di un'energia, dell'alchimista, quindi è una persona che ha tutte le risorse e le capacità per trasmutare la realtà in quello che desidera. Però in questo momento c'è una sorta di distorsione in quello che è la capacità o il modo di manifestare, okay? E poi, con questo 4 di, coppe al contrario, appunto come dicevo prima, sento che siete un po', è come se, foste condizionati, sento, e il mago potrebbe anche riferirsi al condizionamento, a quello che sono le opinioni e i pareri degli altri, come se vi aspettaste un input dall'esterno, ma avete qui la forza, si tratta proprio di trovare la vostra forza interiore.
sviluppare la vostra forza di volontà. Cos'è che volete voi? Lavorate sul terzo chakra, usate un quarzo citrino, aiuta molto a riequilibrare il terzo chakra, perché appunto si tratta di capire quello che è per voi il tesoro e di perseguire l'obiettivo. Terminiamo poi con una temperanza al contrario e un 9 di spade al contrario. Sento che c'è da mettere equilibrio tra quello che è la volontà del cuore e la volontà della mente. Probabilmente il vostro cuore vorrebbe qualche cosa e la mente vuole qualche cos'altro. Vedo molto, diciamo, questa difficoltà a, far avverare quello che è il vostro desiderio e la capacità di mettere in pratica quello che voi vorreste. C'è qualche cosa, diciamo così, per quello che riguarda magari quello che fate o gli accordi che avete, che non vi permette di arrivare, diciamo così, in fretta a quello che è il vostro sogno o a quello che è il vostro obiettivo. Siete comunque sul buon cammino perché ci state arrivando, okay, però probabilmente dovete trovare un attimino di coerenza tra quello che è il vostro modo di pensare o quello che pensate e quello che vorrebbe il cuore. Cioè, nel senso, cercate di andare nella stessa direzione con entrambe queste parti di voi. Quello che sento comunque con questo 9 di spade al contrario è che il periodo, tra virgolette, "brutto" è passato. Io so che con questo, matto al contrario riuscirete ad avere quella sorta di maturità che vi farà vedere le cose da un altro punto di vista, okay? La temperanza è qui solo per farvi capire che c'è bisogno di mettere un attimo di ordine tra quello che è il vostro impulso, quindi quello che vi dice la pancia, diciamo così, l'istinto se vogliamo, quello che vi dice il cuore, cioè la vostra anima, se vogliamo, il vostro spirito, e quello che dice la mente. E la mente normalmente è la parte che potenzialmente può essere più condizionata da tantissime cose, dalle credenze limitanti, da quello che è. Quindi ecco, si tratta un attimino forse di lavorare su voi stessi, di lavorare su quello che è, l'oggetto della vostra manifestazione, okay? Però comunque, il periodo diciamo di preoccupazione, il periodo che portava forse un po' più di ansie, si lascerà indietro, cioè questa fine del 2022 vi porterà una maggior chiarezza di pensiero, okay, sento che svilupperete la vostra forza di volontà. Come dicevo all'inizio, la forza parla anche di quello che è un superare qualche tipo di scelta, qualche tipo di difficoltà, okay, in modo positivo. Quindi sento che se ci sarà qui quello che è la decisione, per esempio per sciogliere un contratto, come dicevamo prima, per cambiare magari gli accordi di un contratto, per cambiare casa, piano piano tutte le preoccupazioni che avevate prima verranno lasciate indietro, insomma, Bene, andiamo a vedere come si svilupperanno le cose mese per mese. Okay, io intanto volevo ringraziare tutte le persone che mi stanno aiutando, supportando il canale con i like, le condivisioni, i commenti, ehm, e le iscrizioni. E ne approfitto per invitarvi a iscrivervi se non l'avete ancora fatto, okay? Bene, andiamo a vedere mese per mese. Wow! Iniziamo con un asso di coppe. Quindi qui si parla a luglio. Per qualcuno l'isola del tesoro potrebbe essere rappresentata da questo asso di coppe. Abbiamo poi un 5 di spade ad agosto e un re di spade a settembre. Quindi a luglio per qualcuno potrebbe nascere questo nuovo inizio. Potrebbe trattarsi anche della nascita di un bebè o, di quello che è il concepimento, di un figlio, se è quello che state cercando insomma. Potrebbe trattarsi anche, visto che comunque è un asso di coppe, di un inizio di una nuova relazione, di un innamoramento. Diciamo che
visto che questa parte della stesa era improntata su un qualche tipo di movimento, se vogliamo, di tipo concreto, di tipo magari di residenza o cambio di lavoro, cambio di termini, diciamo contrattuali, questo asso di coppe potrebbe proprio rappresentare un inizio appagante comunque da un punto di vista emotivo, anche se si riferisce a un cambio di casa, un cambio di lavoro, quello che è. Verso agosto abbiamo un 5 di spade. Allora, il 5 di spade normalmente parla di quelli che sono dei conflitti, dei bisticci, alle volte anche pettegolezzi o maldicenze, diciamo così. Quindi, forse le carte qui vi mettono un attimino in guardia, verso le persone, con cui parlate. Cercate insomma di fare attenzione quello che dite e a chi lo dite, insomma, perché potrebbero esserci dei battibecchi, potrebbero anche essere dei conflitti interiori, comunque, perché le spade fan sempre un po' riferimento a quello che è la parte mentale, quindi potrebbero anche essere, conflitti vostri, insomma. Allora, seguiamo poi con un re di spade, ehm, a settembre, e il re di spade qui potrebbe rappresentare o una vostra energia, quindi il discorso, che facevo all'inizio della forza, il fatto di riuscire a mettere, diciamo così, in campo il vostro divino maschile, trovare un ordine, trovare un'organizzazione, trovare quello che era l'obiettivo, okay, di cui si parlava qui con la stella. L'energia del re di spade parla sempre di una persona che pianifica, che struttura, che cerca un piano di azione, o magari mi parlano di piani di investimento, quindi per qualcuno si potrebbe trattare di capire come investire il proprio denaro. Vi ricordo che questo è un 3 di denari comunque. Sento che probabilmente tutto quello che rappresentava il 5 di spade come confusione mentale a settembre trova quello che è proprio un ordine mentale, okay, trova una sua struttura, una sua scaletta, diciamo così. Seguiamo poi ottobre con la luna e novembre con il 10 di pentacoli. Allora, ottobre la luna potrebbe parlare di un qualche tipo di paura, un qualche tipo di timore che, magari ritorna, si fa vivo diciamo dal, passato, o comunque potrebbe far riferimento a un qualche tipo di scoperta interiore. Vi ricordo che comunque qui avevate una sorta di analisi interiore, una sorta di periodo, uhm, con molti pensieri. Potreste prendere consapevolezza di qualche cosa che fino a questo momento, non avevate visto, non avevate preso in considerazione, okay, e probabilmente riuscirete a farlo solo dopo aver organizzato le vostre idee o quello che sono le cose da fare, per esempio le carte, mi parlano tanto di carte, documenti fiscali. Andiamo poi avanti con un bellissimo 10 di denari, e qui vedo questa isola del tesoro. Il 10 di denari è una carta di abbondanza, è un 10, quindi è una chiusura di un ciclo per l'apertura di un altro ciclo. Può parlare di doni, quindi di qualcuno che magari vi fa un dono, può parlare di quello che è un premio, se si trattasse qui di un cambio di lavoro, un cambio per esempio di, non lo so, filiale. Ehm, Si parla comunque di qualche cosa che arriva in modo inaspettato, e normalmente, essendo un 10 di denari, parla proprio di un arrivo economico, okay, c'è un miglioramento comunque a livello di economia. E finiamo poi anche con un 6 di denari e, una regina di bastoni. Quindi, abbiamo di nuovo il 6 di denari qui, che parla di equilibrio, parla di, secondo me qualcuno potrebbe iniziare una nuova attività vedendo queste carte qui. Ehm, il 6 di denari parla comunque sempre di quello che è il dare, ma il dare il giusto. Arriverà a dicembre quello che è una sorta di equilibrio, ma avendo anche la, regina di bastoni, sento che arriverà anche quello che è una soddisfazione e un potere personale. Troverete quello che è il coraggio, la forza di perseguire il vostro sogno, perché sia la luna che, la carta della stella,
sono comunque carte, diciamo così, notturne, hanno entrambe un qualche tipo di, riferimento, soprattutto la stella, ai sogni, i sogni nel cassetto, a quello che è per voi la vostra isola del tesoro fondamentalmente. Quindi bellissime carte devo dire. Andiamo a vedere nello specifico di che cosa si tratta. Spiegatemi l'asso di coppe per piacere, grazie. Wow, abbiamo un 10 di denari e una sacerdotessa. Ricordo che il 10 di denari arriverà presto. Quindi di nuovo qui si tratta di un nuovo inizio, può essere, la partecipazione ad un gruppo, quindi un nuovo gruppo di lavoro come dicevo qui, potrebbe essere una famiglia, okay, il fatto che si crei una famiglia, perché comunque qui si partiva da un 4 di bastoni che indica un'unione a livello di coppia e se qui abbiamo l'asso di coppe potrebbe far riferimento, come dicevo prima, alla nascita di un figlio e quindi alla creazione di questa famiglia, okay, comunque si parla di un nuovo gruppo, di un nuovo dono, di nuovo, come vi avevo già detto qui, il 10 di denari è un dono che arriva dal cielo, è un valore aggiunto, diciamo così. Andiamo a vedere questo 5 di spade per piacere, grazie. Abbiamo un re di coppe al contrario, un cavaliere di coppe e un 10 di bastoni. Credo che qui si tratti di lasciarsi indietro determinate aspettative, come ci suggerisce il 10 di bastoni. Probabilmente qualcuno ha fatto un'offerta, ha fatto una proposta che bisogna lasciarsi indietro, che non è andata probabilmente come voi volevate, come voi vi scusate, non andrà, come voi avreste voluto. Questo re di coppe potrebbe rappresentare, se appunto fosse una situazione lavorativa, potrebbe rappresentare un capo, un collega, c'è un qualche tipo di magari offerta, proposta, di accordo, un qualche tipo di patto, organizzazione di un qualche progetto che probabilmente non andrà come voi vorrete. Perlomeno verso, agosto ci sarà la necessità di lasciarsi indietro dei pesi, delle cose che non servono più. Mh. E sento che potrebbe essere riferito a questo 4 di bastoni, un qualche tipo di unione, di collaborazione, una casa, un qualche tipo di stabilità. Andiamo avanti, vediamo il re di spade. Abbiamo un 7 di pentacoli e un 2 di spade al contrario. Questo re di spade, allora, come vi dicevo, potrebbe essere una persona che entra nella vostra vita, potrebbe essere questo capo di cui si parlava qui, o potrebbe essere la vostra energia. In questo caso, e lo considererò così, visto che è una lettura generale, mhmm, sento che siete in una fase dove, mhmm, per certi versi, vi si stanno sciogliendo i dubbi. Il 2 di spade normalmente è la carta del bivio, è la carta del dubbio del dubbio, del dell'autoanalisi interiore. In questo caso è al contrario, è come se già aveste fatto questo lavoro con il re di spade e in questo momento state solo aspettando di raccogliere quelli che sono i vostri frutti. Quindi vi sento, verso settembre in un periodo di attesa dove è come se valuterete che cosa fare, okay? Qui avete capito che c'è qualche cosa che non va e che bisogna tagliare e qui state valutando come procedere. Andiamo a vedere la luna per piacere, grazie. Abbiamo un 9 di coppe al contrario e un 4 di spade al contrario. La luna sento che vi riporterà a galla vecchie sensazioni, vecchie emozioni di nostalgia, di tristezza. Saranno, emozioni magari che non vi ricordavate più, di provare, però diciamo che quello che vi faranno notare è che non siete, mhmm, soddisfatti della situazione che avete. Comunque il 9 di coppe è normalmente la carta che parla dell'appagamento, del sogno compiuto. Anche qui si riparlava di nuovo del sogno, no, e avendo il 4 di spade al contrario, sento che c'è un'energia, di autoguarigione,
nel senso che comunque il fatto che certe cose ritornino a galla vi dà la possibilità di affrontare i vostri fantasmi. 4 di spade parla del masochista anche, quindi di una persona che è in quella situazione, sa di non star bene, ma comunque per qualche motivo non riesce o non esce da questa situazione. Io vi dico che verso quest'inverno ci sarà quello che è una svolta, perché abbiamo il 10 di pentacoli qui. Andiamo a vedere questo 10 di pentacoli. Abbiamo la carta della forza un'altra volta e il 7 di spade. Allora, il 7 al contrario, il 7 di spade normalmente parla di un qualche tipo di atteggiamento o, come vi posso dire, o verità non detta, no, qualche atteggiamento un po', così furtivo, ecco. Ehm Io sento che qui il suggerimento per questo mese, per novembre quindi, è di trovare la forza di scoprire gli altarini. Il 7 di spade parla di qualche cosa di nascosto, di qualcuno che agisce furtivamente, di qualcuno che nasconde qualcosa. Parla anche di bugie, di quello che non si dice. E qui o siete voi che dovete sputare il rospo, perdonatemi il il modo di dire, insomma, oppure sapete che qualcuno vi sta raccontando frottole ed è ora di, diciamo così, portare a galla quello che voi sapete, avere la forza di affrontare questa situazione, insomma, per riuscire ad arrivare a quello che è il vostro tesoro, a quello che è questo 10 di pentacoli. Andiamo a vedere il 6 di pentacoli, abbiamo un 5 di coppe al contrario e un fante di spade. Dunque, li prenderò insieme queste 2 carte come se fossero dicembre, okay? Okay, quindi vado a vedere anche okay, asso di coppa al contrario. Che interessante, 10, 10, asso e asso. E il matto. E guardate, iniziavamo qui con il matto, Mhmm Io sento che verso la fine dell'anno, verso dicembre, imparerete a tagliare quello che non serve. Io credo che questo 6 di pentacoli vi aiuterà ad essere equi, ad essere giusti, anche nei confronti di voi stessi, perché è un po' come se ripeto, dopo questo 10 di denari troverete quello che è la vostra forza interiore, troverete quello che è il vostro potere personale. È un po' come se riscoprisse il vostro fascino, okay, e avendo questo fante di spade, quello che sento è che diventerete molto più oculati, e attenti, nel darvi sia a livello emotivo, sia a livello concreto, nel senso il prestare magari il vostro aiuto, il vostro tempo, insomma, proprio perché, ripeto, si lascerà indietro qualche cosa, perché voi riuscirete a imparare qual è l'equilibrio. Quindi è come se la paura di cui parlavamo qui con la luna venga lasciata indietro perché voi acquisirete, trovando la forza, okay, di scoprire questo 7 di spade, imparerete ad avere una vostra struttura, ad avere una vostra forza di volontà, a dire: "Okay, fin qui va bene, da qui in avanti non va più bene." Okay? Wow, bel periodo, la forza interiore troverete. Per questo che c'è l'isola del tesoro alla fine del periodo, okay, perché riuscirete a trovare la vostra forza interiore, sento. Bellissima stesa, amici del Toro. Okay, un ultimo messaggio da parte delle fatine. Io intanto, per chi non lo sapesse, comunico che ho attivato il numero di telefono per le consulenze telefoniche, quindi se foste interessati potete contattarmi via mail, e trovate la mail sotto la descrizione di ogni video. Okay, una carta per gli amici del wow, grazie. Abbiamo i segni della natura, fantastico. Sii ricettivo, ai sottotitoli, della natura.
che tu hai, diciamo, giorno dopo giorno. La natura ti parla continuamente, abbiamo solo bisogno di aprire il cuore e la mente. Fa pure rima. Credi nella magia. Apri gli occhi e vedi il magico che è tutto intorno a te nella natura. Tu sei parte della natura e anche tu quindi sei magico. Wow, Toro! Bene, questo è quello che avevo per voi per la seconda parte del 2022. Spero che la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!